Cioè io mi riconnetto e non mi riconnetto la partita di prima, mi riconnetto è una partita casuale, affanculo! Gioco del merda, cacato dal curo. E bimbi dei celebrati. Io ci stavo già, ma se hai tolta la connessione dovevi gioca. Ok. Però non piangere. Sai cosa succede se piangi, no? Ecco. Haicap. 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 Bella Haicap. Haicap. Icoup. Bimbi, no? Pierino? Pierino? Fidiles. Fidiles. No, il doppierino. No. Ehm. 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 Ecco il Dio, buttana. Tu. Ci sei mancato nella vita. Ci sei mancato o no? Guarda. No. Certo. Ottimo. È diventato. È diventato. È diventato. È diventato. È diventato un po' come nevato. È diventato un po' come nevato. Sono diventato un po' come nevato. Io me l'ho in un po' come nevata. Haicap. Ho visto un anno senza condizione, vaffanculo a tutti. Ho visto un anno senza condizione, vaffanculo a tutti. Ho visto un anno senza condizione, vaffanculo a tutti. Let's gooo. Ho visto un altro tempo. non posso girare il personaggio ottimo ok vediamo un po se mi parte ci vuoi arrivo e faccio a far scoperare il tuo padre a tu non rompere il tazzo bambino vado a mangiare vai a mangiare la sbara il tuo padre vaffan cosa musica andiamo avanti si è proprio qui la metropolitana di sturatori mi fai pecula sta musca pecula sta musca la musca la musca no la musca no vaffanculo lo so che a te piace farci scopare la sabbia in culo vaffanculo tuo padre sentino mi sono rotto i coglioni se piangi non supererai mai l'avversità di questo mondo non me ne prego un cazzo ok ma sei calmo bimbo dai dai non supererai un cazzo non supererai un cazzo sono andato con sta vita in merda fare di più o di meno che cazzo che ne faccio io che cazzo era quella capriola che cazzo era quella giravolta vabbè cringe capriola capriola la prossima volta che mi rimanda di nuovo alla metropolitana di sturatori io ci rimango ma tu sei uno stupratore eh allora ci rimango dai bimbo se piangi non supererai mai l'avversità di questo mondo non ho la pezza non ho la pezza non ho la pezza pianzo pianzo non ho la pezza dio fanculo i coglioni respiriamo ok no respiro non respiro più questo è il miglior conto il miglior conto Grazie a tutti. Grazie a tutti. Non hai superato le avversità stavolta, ti capisci? Questa non è un'avversità, sono un dito in culo. Anche quella è un'avversità. Anche quella lì. Sì, ma non è un cazzo della mia vita, porco Dio. Non è un cazzo che è la mia vita. Se piangi, non sopererai mai... Te le avversità della vita, le avversità del mondo, le avversità del cazzo! Dai, non fare la voce da pedofilo, perché se no non sopererai mai le avversità di questo mondo. Quindi, prima era l'avversità della vita, adesso l'avversità del mondo, e adesso l'avversità del mondo, e adesso l'avversità del cazzo da un momento in culo, vero? Vieni! Procio! Vedi? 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 Sai cosa è successo adesso? Te lo devo spiegare? Cosa è successo? No! Dio, no! Dai! Non me ne prego un cazzo! No! Dai! Ti devi entrare in testa, ok? No, te devi entra in culo allora! Allora, te lo spiego... Te devi entra in culo! Allora, te lo spiego un pochissimo. Sanso del cazzo! Drug queen del merda! Sta zitto, drug queen! Non direste qual è la... Non direste cose che YouTube poi mi blocca. Seconda cosa... Seconda cosa... Seconda cosa non spererei mai l'avversità di questo mondo, quindi... Tu non lo so, le cazze! Non lo so, le cazze che te lo faccio in pleno! Pesta di minchia, basta. Volello un cazzo! Volello anche te che ti vasco a fare tranquillo! VATTAZI! Eh, non si rivela neanche i cazzi di amici che si mettono in culo! Voto ogniLokino per ora, ma adesso ci dicho... Voti il metcia, voti il metcio, voti il metcio! Voti in Cazze! Cazze il metcio, cazze il metcio, voti il metcio! Voti in metchio! Grazie a tutti. Grazie a tutti. E allora cosa ti ha fatto tenuto il cazzo in culo di tuo padre e ti ha fatto il bc tra te del cazzo in culo e la sbora? Testa di cazzo. Cosa vuoi la sborra? Tuo padre vuoi la sborra tua però. Eh tu vuoi la sborra minchia non lo sapevo. Sei gay? Eh tu padre è rosso. Cosa sei gay? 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 Lool! Lool! Bad! You're bad! Bad! You're bad! Bad! You're bad! Stai ancora piangendo? Si o no? Stai ancora piangendo o si o no? Lo prendo per un si Mi sa di si Eh mi sa di si Testa di cazzo Testa di minchia Facciamo così Se adesso morirai di nuovo Vuol dire che E' vero che piangi E se vinci significa che tu madre ti Ti ho fatto un pc solo per Averti fatto sborare in bocca Eh sta di cazzo Ma perché ti confondi con te stesso? Stai piangendo Stai piangendo Stai piangendo Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.